Ed io, si chiama Lelona Mora, comprami, non ho più voglia di lavorare. E adesso questa è una canzone a cui sono particolarmente legato perché me l'ha dettata in sogno uno dei miei grandi idoli di sempre, è Justin Bieber. Il problema è che io non so l'inglese, quindi la traduzione è un po' questa. Questa si chiama Albe e lo dico soprattutto per il mio gruppo. Albe! Grazie a tutti! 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 Grazie a tutti!